and strange. Il Prato è una squadra fantasma e non importa scomodare i Ghostbuster per capirlo. Basta un modesto Ponte d'Era che maramaldeggia a Lungo Bisenzio e si impone per 4-0. I Granata volano, erano dal 1935 che non vincevano a Prato. Affonda invece la squadra di Vincenzo Espobito, sempre più invischiata, in zona play-out. Un Prato davvero sconcertante. In avvio, subito il Ponte d'Era. De Cenco si difora una rete davanti all'attento Gazzoli. Al sesto la squadra di Paolo Indiani passa in vantaggio. Bartolomei calcia dal limite dell'area, Gazzoli sbaglia l'intervento e la palla finisce oltre la linea bianca. Replay per fugare i dubbi sulla regolarità della rete granata. Il Prato non c'è. La squadra è un fantasma in campo. Al sedicesimo il raddoppio del Ponte d'Era. La giocata vincente è di Caio De Cenco, che supera con un pallonetto Gazzoli. Il Ponte d'Era gioca sul velluto. Al 26esimo i Granata segnano anche la terza rete, ancora con De Cenco, in collaborazione con lo svagato D'Ametto. 3-0 per il Ponte d'Era, Prato imbarazzante. Al 39esimo la squadra di Paolo Indiani cala il poker. De Cenco per Cesaretti, che con un delizioso pallonetto beffa ancora Gazzoli. 4-0 per il Ponte d'Era. Espobito al 40esimo effettua due cambi. Fuori Gabbianelli e Romanò, dentro Rubino e Rinaldi. La sostanza però non cambia. Nella ripresa il Ponte d'Era controlla la partita. Il Prato non ha la forza nemmeno di segnare la rete della bandiera. Prima Bocalon calcia debolmente Mischia tra le braccia del portiere Anacoura. Poco dopo la palla buona finisce sui piedi di Rubino, che calcia centralmente e fa fare un figurone al portiere del Ponte d'Era, comunque reattivo. Finisce 4-0 per il Ponte d'Era che vola, mentre il Prato affonda. Seconda sconfitta casalinga consecutiva, terza partita senza segnare i reti. Più che altro una squadra brutta e inconcludente. Una squadra fantasma, con la speranza che i Ghostbusters se la portino via velocemente. Mercoledì c'è il turno infosettimanale a Forlì e in Emilia servirà un altro Prato. La strada verso la salvezza è tutta in salita. I ain't afraid of no ghost.